Ciao sono Golkenji, oggi siamo nuovamente qui con un nuovo gioco Aftermark Cos'è Aftermark? E' tipo un DayZ, però noi siamo dei sopravvissuti, come sembra abbiamo il nostro inventario E' in pre-alpha, anche questo è pre-alpha, quindi se volete scaricarlo io ho dovuto usare Nakei Che è presente sul sito che metterò in descrizione E si poteva usare per 2.000 volte, quindi 2.000 giocatori potevano usufruirne Aspetta, prima di far tanto, adesso vedo dove posso andare, una città qua, il mio safe Oddio quanto devo camminare Ehm, poi proviamo ad andare di là Ehm, quindi 2.000 persone potevano usufruirne Eh, io l'ho preso qualche giorno fa, spero ci sia ancora Non lo so, io ve lo metto comunque Intanto là in basso a sinistra c'è la mia stamina che va giù, come non so cosa Ho fatto appena 100 metri e sono già a metà Allora vediamo se è giusto Ok, cominciò di uscire Quindi qui non mi possono uccidere Devo solo trovare... adesso qua c'è poca gente, ora Sul server, l'ho fatto apposta Abbiamo l'auto run Perfetto Così E proviamo ad andare avanti E come vedete in cominciare Se no lo facciamo correre noi Io direi che Io corro Poi ci vediamo quando arrivo in un bel posticino C'è qualcosina qui Vediamo un po' Così passiamo in Un po' Un pack Quindi change Abbiamo qualcosa in più Qua c'è un altro ma Questo che si trova molto... Oh, la luce La luce Meg light Che invece è un'altra Ah, è la stessa Ce la portiamo a dieta per ora Però ci serve il cibo Oh Con questo possiamo berlo Break Abbiamo questo che lo Trasformiamo in metallo Dove potremo poi Craftare roba Depende Bene così Se ci attaccano Possiamo curarci Vediamo un po' Qua è il backpack Ok, diciamo che Qua però Ho preso tutto Oh, c'è qualcuno qui Hanno zombie Via, via, via Mappa Posso andare avanti Andiamo Bene, dopo tanto camminare Siamo arrivati in una città Adesso la vedrete Una cittadina Dovremmo fare attenzione Se ci sono player O cosa E i zombie Perché I zombie Ecco, l'accendiamo uno intanto Vediamo un po' Fast food Se stiamo fermi un po' Si rigenerà La corsa Ma Allora Vediamo un po' Vediamo qui Niente Stupendo Qua sono già passati Dannazioni Non possiamo neanche aprire la porta Benissimo Posso andare dietro Qualcosa nelle macchine Si trova Tranne ora Uno scrive Hurry Strano che No Dirt water Quindi Non la berremo Perché E' acqua sporca Ci abbasserà la vita Con una pistola Davvero Con Zero colpi Perfetto Una pistola vuota Vediamo se qua c'è qualcosina Niente Allora Con una pistola vuota Non so cosa faremo Allora Quella c'è lo zombie Lo lasciamo stare Perché Quegli zombie Meglio non Toccarli Allora Perfetto Guardalo là Via Dirty water E basta Due dirty water Un litro di dirty water Allora Vediamo un po' Clean water Ecco Porca vacca Adesso morirò Atrocemente Vieni va Vieni Vieni che Avessi qualche colpo Da pistola Oh Grandissimo Scrub metal Wow Posso impararlo Learn Questo qua è clean Ci da Drink Questo qua La trasformiamo In questo Poi ci servirà Per il crafting Che intanto è qua Vi faccio vedere Crafting Possiamo fare Queste belle cose Tante cose Pistole I kit Varie cose Che però Non conoscendo Non conoscendo E recipe E non avendo roba Oh Granata Fumogen Un altro Di altri water Che è spawnata Adesso E beh Non so Qua dentro C'è Qualcosina Ci potrebbe Entrare No Qua è un player Credo Fatto sto suono Non so se L'avete sentito Con calma Con calma Con calma Allora Intanto Qua di altro cosa c'è Quo Hit No Assormiamo anche Questo Perfetto Non riusciremo a farci niente Con quelle cose lì Ma va bene Con Mercury No Lo sapevo Lo sapevo Ecco chi era Spawn Spawn Proximity Dove sono Dove diavolo sono Oh vabbè però Devo provare a ritornarci Dai Ritorniamoci Se schiattiamo un'altra volta Oh Però mi ha lasciato La prison Oh Ho anche due Garze Molto bene Vediamo un po' Qua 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 Dai riproviamoci Tanto qui Il sole va via Viene Arriva Allora Se il tipo c'è di nuovo Potremmo riuscire ad attaccarlo E vediamo lui cosa combina La mappa è grossa Pensavo di non trovare nessuno Invece Eccolo lì Il tipo che mi sbuca Fretta e furia Meno male che avevo mangiato e bevuto tutto Allora Vediamo Se troviamo qualcos'altro Allora Energy drink Perfetto Ci dà pochissimo Eh Rimuovo la pistola Ma non ho i colpi Plastic e container Break in to Break in to Anche se non riusciremo a farci niente Allora Arbor Ok Ci dà Però È il coso per Parare i proiettili Bene Come statistiche siamo ben messi Ho una corda Ok Ok Vengiamo un po' Break in to Break in to Ok mi ha dato questo Ok Possiamo craftare qualcosa No Eh no no Colotto Che va bene Smoke grenade Proviamo di andare su Ecco qua ci sono gli zombie per terra Che se ci passate Adesso vedrete Dovrebbe alzarsi Oh mio dio Ecco si è svegliato Oh Ciao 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 Non volevo Non volevo Non volevo Non volevo Non volevo Andate via Andate via Andate via Andate via No No Mi ha toccato Ok Di solito si sangue Quello si Quello si tocca un troppo Ah Sto morendo Dai curati Sei curato davvero E muori Garden Vabbè Ando a farci il Il giardino Però comunque sto morendo Oh Pallottole Non di questo però Non sono le sue Mi segna che sono le 5 di mattina Perfetto Quindi Visibilità Perfetta Metà scrap Il bastardo di prima Non c'è più Bullet Niente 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 colpi Non sono neanche questi Oh Ciao Ciao Ma come stai Carissimo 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 Lagata Carissimo Allora Allora E chissà se Se lo ritrovo Quello là Dai facciamo ancora un giro Qui Oh Belli Mi serviva Change Ah uguale Mi serviva A un cavolo Uni Cara mia Uni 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 Muori Ah Silenzatore Che però Posso solo Impararlo Questo Lo Break Questo Lo Drop Questo Lo Break Questo Lo Break Ah ok Così Abbiamo un po' Più di spazio Ma dai Ma che Palle Vieni Va Vieni Che ti uccido Bel poliziotto Dei mie Palle Oh Rometto Che non possiamo neanche mangiare Anzi Penso che Penso che ormai Quello da mostrare Che potevo mostrare Oh Cos'è questo? Ah Lo Lo rompo Benissimo L'ho fatto Io direi Di Ammazzarmi Con La Carne Quindi Come sempre Come sempre No Non come sempre Vi ho dato il link In descrizione Provate A Installarlo Se vi è piaciuto Se vi Pensate che Ecco intanto Ho romaggiato Adesso vi morirò Ucciso Da questo uomo Ucciso Vieni Mi dai qualcosa Sei morto anche In un modo strano Muoi o no Muoi o no Muoi o no Va bene Quindi vedendo Il cielo salire Vi dico che anche Per questo episodio È tutto come sempre Commentate Iscrivetevi Un bel mi piace E al Prossimo episodio Ciao Fai il fumo Cavolo Ciao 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 Ciao